1, 2, 3, 4, 3 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 Sì, è un po' più vecchio e è un po' più punk! E è un po' più blues. Sì, è un po' più punk!